Devo mettere le assegnazioni Eh però non puoi Non puoi perché devi andarle a ritirare Prima di metterle sai com'è Dio santo Eh pure tua Figa Ma riproviamo un attimo la Riberolles La Riberolles No lo sa cagare la Riberolles No è andato via Dici Ma io quando l'avevo provato adesso non so Con le patch Zanititi Questo è il nostro cecchino L'urlatore Fritz Riberolles Madonna non ti ha caricato le texture Guarda guarda E' vero però mi manca un po' quando Ma non mi prende Non posso dare gli ordini Perché? Eh perché è fatto bene sto gioco Ti giuro che non lo posso fare Adesso Guarda Quando esce il 6 Rami sistemavo tutto Però prima del 6 Deve uscire il Vietnam Cioè ne fanno altri 10 Con dei titoli diversi Poi arriva il 6 Dove volete andarvi? No non posso Ma sta arrivando un carro Eh sì Dove? Non lo so Sento anche io dei cingolati A cagare arriverò all'SD bonus Ah il nostro carro Il fungo qua Il poccino Cosa sta costruendo? Cosa fa? Ma figo La cassa medica E Allora facciamo tutto Dai facciamo il nostro bunkerino E Dici? Minecraft Dai Diciamo un momento Fortnite Ecco sì Oh Dove? Chi è che disturba le costruzioni? I'm so lucky Sogni d'oro Niente centro tedesco Niente italiano Oh Anton Questa è una pia Antoine Antoine De la croc Perdiamo terreno Assumite il controllo Degli obiettivi nemici C'è anche un carro sua Merda Non so se è il nostro No è loro Aspetta che Oh Arrivano tutti subito Ah io stava a spada il carro sua Eh vabbè non lo prendo Ci siamo presi Io sto strisciando come un verbo Stanno usando il nostro fortino Aspetta Merda Se me copri arrivo dal lato Aspetta Guarda te Merda ma qua non è una zona di combattimento Eh vaffanculo Ho preso il fortino sbagliato Ho preso il fortino sbagliato Eliminato Arrivo arrivo Perché qui le donne hanno fatto le voce la vecchia Eliminato Gli hanno dato 3 euro Gli hanno dato per far quel doppio gioco Anche troppo Guarda l'uno lì Vi avviso L'obiettivo Cesar è andato perduto Eh stavolta sono io il semi della situazione No no Mi ha salvato Dietro Dietro Eh vaffanculo Dove? È sempre lì Dietro di me Vieni verso di me Te lo trovi che ti punta Steso Eccolo lì A posto Sali tetta Vieni a fare un sà di tetta Per piacere Conquiste Conquiste tattiche Cosa facciamo? Ah ce l'abbiamo Teniamo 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 B dai Tanto si incazzano Vengono sempre qua Adesso vedrai E che fort E passeranno dal campo sicuro Quindi adesso mi pianto Sì sì Pianto qua fine mappa Devi rientrare nella zona di combattimento Boh E tanto C loro ce l'hanno Eh fanno su A dai Ma ci abbiamo C'abbiamo un nostro cecchino pazzo Che sta ponendo C Abbiamo perso lo biettivo Andiamo su A noi Cosa fai con la jarazzi Estremista Madonna Dove dovresti ricordare Dove dovresti ricordare la batta al fronte E me la in culo E se ne approfitta così Eh ci siamo uccisi insieme Porta puttana Ci siamo ammazzati insieme Come due stronzi Che amareta Aspetta Mo metto l'arma semi Semi automatica Secondo me è più forte in assoluto E non è il Gewehr Almeno io quello che mi cerco Il più forte in assoluto è quello che sto usando adesso Secondo me Che c'hai? Il Gewehr No Stoom Gewehr 1.5 Per me è lsml Tarner Sml Tar Sì Ma non è dell'assalto Sì sì Guarda nei campi La gente che corre Guarda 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 La mia di dura Questo urla Che cazzo fa Sono su A A me non mi sta Che sta? Dove sei? Mi sto facendo un cazzo Ok Io costruisco l'ospedale Scusi un vecino Vai Madonna Mi sto facendo i danni E basta C'è gente subì Merda Dai giù Ma che cazzo ti alzi Madonna No io non Eh vabbè Guarda Guarda quel carro quello Guardalo Salvami Salvami No L'hanno ucciso Ma il carro gli ho fatto 8000 di danno E Però Non l'ho fatto in tempo a finirlo Aspetta che provo Eh vabbè Figa Questo qua Sempre in puntamento La madonna Del cristo Il carro è esploso Andiamo su C Ah aspetta Deve andare a salvare Sì Perché secondo me è morto quello là Facciamo scambiabare Diobone Grazie Prego Ma quanti colpi ha nel caricatore Il Tarna 11 Ah merda Sono qua Senti ti passi intorno a me Non so se sei tu Eh mi ha shottato Eh avevo poca energia Eh vaffanculo Mi ha dato un colpo Mi ha dato Che cazzo Secondo me hanno fatto una stronzata In questo battlefield A non mettere il vecchio spot Una volta Perché lì chi spottava Anche se giochi in squadra Figa dava una mano No ma hanno fatto bene Perché anche i personaggi Sono così ben visibili No infatti Guarda il nostro come camperato Eh sì vabbè dai Sì è l'arma del medico però Non c'è Tento dentro pieno Sistenza uccisione Oh stronzi Dai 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 Grazie Eh io avrei bisogno di un medico Guardalo Guardalo Sull'angolo Se ti becco la vita Perfetto Ho paura a mettere fuori il naso Grazie Eh anch'io Se me c'è uno lì Merda Eh guarda dov'è Campierato dietro la casa Nell'angolo Dio santo Si petta? Ne sono in due Arrivano tutti lì Te li trovi davanti Appena esci Lì Eh sono morto Io sono affogato Perché ero nel Nell'angolo Occhio perché c'è una buon sibetti Lì eh Non so se è tua Sapete che rientro su di te Boh Ok Sì vabbè davanti la porta Dove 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 Davanti stanno entrando la casa C'ho in tre Sto attento Due stanno ai lati Due Uh Uno si sta riparando No lo sta a salvare uno Dietro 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 Bravo così Madonna basta Dai non mi fa curare Vai Madonna Tu sei cieco Io il tuo cane guida Grazie Sono dead Non so Mi metterà fuori De mezzanotte Il 50 Eh arriva un carro Io maggio Io maggio Dai Guarda Ma muoviti Cazzo Ma muoviti Arriva davanti alla casa Morto Morto quello che Aspetta Eh Ne manca poco al carro Vai Ma è morto il carro Dov'è Ah no è là Vado a prenderlo Aspetta Faccio solo dietro In tre stavano a piena carro Boh ciao Così Eh morto perché ero fuori dalla zona di combattimento Ma va affanculo Cioè ma si può Ma che cazzo chiudi le mappe Figa ma non mi rompere i coglioni Ma stavo facendo Nazione uno Uno con un carro Ma si ma poi tanto col carro Uno si pianta lì Era fuori dalla zona E' ovvio che non lo posso andare a pigliare Ma Madonna è mortale Quello lì Oh l'ho preso a caso Ho sparato in mezzo Ai boschi Così a caso L'ho preso Non vedo Io non vedo niente Non asciassato Questa guerra Non fa per me Vedo croce Sento voci Brutta storia Eccolo Ciao bello Salutami la Russia Putin Ma c'è 113 a 13 Poteva andare peggio Se dici Mamma mia sto fucile Quanto godo Quanto godo Dio buono Che secotti Prova anche il Turner Dopo lo provo I ricotti secotti Eh ma questo c'ha 31 colpi Sai me C'ha 31 colpi Io si sgrilletto Beh Dove sono Guarda Guarda Morveo muore Così Malamente Grande medico Arriva un altro carro Ho visto Un genio questo Sì sì Eh beh C'ha l'ultimo ticket Boh Bravo Si ho capito Geniale Kamikaze di merda No no Giusto per far bella figura Sul finale Voglio brillare Voglio I miei 5 secondi di gloria Ma non siamo noi Ma dai Morseo qua Che cazzo c'è Una carabina Le finte C'è quella della Marui Tokyo Marui Grado attacchi lampo Ma che cazzo Attacchi lampo De diarrea Comunque Preparate Perché una delle cose Più belle Perché Quando il giovedere Al resident È che quando l'ion È ferito Sembra che è costipato Che come si tenne la pancia Eh ho vinto Sembra che si stava A caga sotto Nella demo Avevo notato Che dove ti colpiscono Proprio Ci viene il segno Rimane il segno Rimane il segno Ma quest'anno Ti fa male No ma se tu riesci A inquadrare bene Quando ti mordono sul collo C'è pure i segni Dei denti Su Che figata Però Ti ripeto Quando stai proprio Morente Che lui si tenne Tipo La mizza Il fegato Quello che è Mai saputo Mi stanno uscendo Mi stanno uscendo Le budelle Ti giuro Cioè Mi senti Quando sei piccolo Che c'è mal di pancia Che diventa il bagno C'è il carotto Beh anche quando sei grande C'è la stessa cosa Che posa plastica Madonna